Mi pare che la morte guardi, che osi guardare il mio naso. Cosa dite? È inutile? Lo so. Ma non ci si batte con la speranza del successo, no, e poi no. È molto più bello quando è inutile. Chi sono tutti quelli là? Siete mille? Ah, vi riconosco, tutti i miei vecchi nemici. La menzogna! Beccati questa! Ah, i compromessi, i pregiudizi, le viltà. Che io scendo a patti, mai, e poi mai. Ah, ci sei anche tu, stupidità. Lo so bene che alla fine mi vincerete, non importa. Io mi batto, mi batto. Te tragano ad ogni ricatto. Strappatemi tutto, il lauree e la rosa. Strappate, ciò malgrado vi è qualcosa che io porto. E questa sera, quando sarò al cospetto divino, Spazzerò in un ampio inchino la celestiale soglia, Mettendo a tacere ogni doglia, Con quel che senza una piega giammai o macchio, E vostro malgrado, Ma ecco porto. Ed è il mio pennacchio.